... Tutti si può vedere dalla stessa e chiedere brutta e chiedere bella. E poi tutto non riesce da me ad aprire nessun mio condone, non c'è esso. Allo stile in quattro tempo non si crea. Vi non c'è ricordo con l'ultimo non si vede. C'è chi cosa sanno e chi tende patisci. C'è chi pensi di bene e tende patisci. C'è chi ricorda e non faccia parlare. C'è chi non dava il manco come sa stampare. C'è chi sembra un filo di malagno. C'è chi sceglie la vita senza fai. C'è chi la medaglia la vede sempre sulla casa. E chi la vede sempre usciata. A chi la giustizia e se è miglata. E chi aveva ragione senza la bucata. C'è chi è della carne e fanno l'interno. C'è chi va dentro la tavola e ci sembra un'interno. Solo una cosa è buona per tutti. La nascita è la nostra. Questa ragazze che stanno recitando delle poesie in diretto morrese sono state preparate da Pianella Gerardo. C'è chi va dentro. C'è chi va dentro. C'è chi va dentro. C'è chi va dentro la vedo. Questo è il tuo giusto. C'è chi va dentro. Questo è il tuo giusto. come la terra è saporita. Dov'è che qua all'anno passato aveva cifrucocca e l'anno passata e senza l'altro del tuo altro. E quest'anno non sappiamo come l'anno fa da cucinare. Se voliamo oggi sta bocchetta l'anno tenendo a restare queste trovo delette. E se ci stanno l'anno fanno fare il potento l'anno non c'è solo le patate le di me. E' un po' mi salutao e fin via un partito di cantare. Già l'altro canto, un gazzare con un partito su me che ascerrà. Scanda fatica, non mi scordi. Gino a sapere che stai sempre a cantare. Tu disturbi queste notte giù e perché non trovi una fatica da fare? Se nulla con me c'è l'altro canne per quello che la tua realtà c'è qua e un cartello lo scunghiò che andè stendo montando la cosa che non c'è fa. La coscienza Tiene la terra di età in te l'essa scienza ma nessuno sa quando si trova la coscienza. Tutti lo sanno che viste però nessuno l'ha vista. C'è chi la tene leggera e chi la tene pesante ma per la testa tutti scioglerebbe una valenza. E sicuramente se potesse pesare chi la tene sforza tu manda va? Grazie a te! Grazie! Grazie! Quando non sto giù, paese mio quando ero bello, quando stavo stavo scelappato, quando stavo uscire in videologia, conoscere i frati e in femoria, e quando all'allegria, quando mi mette la palla, stavo andato, io mi porto a prendere, lì ciò non si incontrava la tua scelta, da sera arrivò io in cima nella piastetta, io vanno poi a mangiare il filetto, e quando stavo su un'auto, chidavo il mandolino, chiamavo il posteggio, sono facendo il tabacchino, quando non sto giù, Non sto giù, po' ei zunia, si è cambiato la unione come al nos, amici miei, un laonza, c'è la fiume a mea, in laio, c'è z'anzuppat, le porto di maus, un ea miscolangata, da vostre, sono domani, ci sono interrata, da poveri membro, che si mi hanno truuto il comunale, amore, conoscere i pezzi, pa, pa! e tu figliola che fai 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 e tu figliola che fai